specchio specchio delle mie brame chi cazzo è il più british del reame bis chi è la regina elisa bibi a la regina elisa bibi si è bibi il più british del reame si chi è ma ma dimmi che cazzo è di me che cazzo è il più british del reame se mi giro il culo mi fumo pure una sigaretta mi giro il culo mi fumo pure una sigaretta hai capito hai capito bibi regina elisa bibi stupida bibi se sono così british eh eh cazzo è british questo studio eh eh mamma rompevi il cazzo che non facevo niente nella vita guarda adesso dove cazzo sono in uno studio così inglesino che mi piace a te però quanto cazzo è british il mio studio madre rega importante ogni volta che la professoressa dice chi vuole essere interrogato voglio vedere tutte quelle cazzo di mani al cielo e dire io voglio essere interrogato professoressa io fanculo chi è impreparato fanculo gli impreparati fratello devi sapere che a londra in quel di londra mi fermavano e mi parlavano in inglese e lo sai perché perché sono così fottutamente british bitch non lo vuoi ammettere bitch e lo sai le mie collane che cazzo di lingua parlano bitch indovina un po che lingua parlano le mie collane parlano anglosassone le mie collane parlano anglosassone le mie collane parlano anglosassone bitch ehi bitch ma quanto cazzo sono british bitch non meraviglia vedi presente quella roba british quanto sono british è finita ad adesso ho lo Lo stile è italiano, Viale Parioli, Brera, capelletto da una parte, bitch, Marco Bene, sì, sono un cazzo di italiano.